Musica Buon andante, lei è Teresa. Sarà lei a fare formazione ai ragazzi, un metà ricerci artistico. Piacere, Michelangelo. È venuto di vostro lavoro, scarica. già mi piace ma posso prima un po di argilla così mentre mi viene l'ispirazione per una poesia faccio una bella statuetta e il soggetto è teresa cammina baccalà cammino si preoccupava io c'è sto marfo, c'è sto marfo, c'è sto marfo, c'è sto marfo, la rete sbarra sotto c'era c'è sto marfo, c'è sto marfo Eh sei brava a chiacchiere tu Ancora non hai capito che non sono solo chiacchiere? Ancora? Ma quanto ci conosciamo? Due giorni? Non mi pare che zacciano a vita Attento, stai ricominciando con le chiacchiere No, aspetta Vi, ti vedo una cosa Vieni Tieni Chi se non porta parole È per me? Eh no, è per me Il regalo di mia mamma, però voglio che ce l'hai tu Non c'è lì? Mamma, ci vedono Ma che sei una furtta? Ma tu me lo vuoi dare un bacio? No Ma no? Ma io non vedo ora che arriva la premiazione così ci vediamo fuori da qua Eta mamma Ci vedono tutti? E allora vieni alla premiazione E tu? Eh, come andam? Vagare migo Voglio giangere una lacrima Annescone da lui Annescone da lui Chi romone indiferente E a guarda e se no Non voglio parli niente Perché ogni parola è solo un rumore Per chi non vuole capire E ora mi sospiro Ma dice Non darete E io sto a sentire Bravo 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 Mi sono poeta Mi voglio essere libera Poeto, scende da là Dai smettila vieni giù Mi bastava solo un bacio Edo! Cazzo Edoardo Allora ci tieni a me. Secondo te? Non ci ho fatto male, eh? Tu sei tutto pazzo con lui. Però ti piace. Na na, na na. Non c'hai? Perciò, ma si che mi pesa la galera. Che ci fai qua? Non è affangibile. Vai giù. Voglio, è Teresa. Ma che lo sai che è Teresa? È Teresa, è Teresa, me l'ha promesso. Teresa, ti amo! Ciao, Teresa. Ciao, Teresa. Ma con che coraggio vieni qua. Ti devo spiegare? Non c'è niente da spiegare. Hai una moglie e un figlio. Noi ci crediamo a noi. Noi ci crediamo a noi. Non mi toccare. Piscine, non pensare a quello che ti hanno detto. Loro sono la mia famiglia, però tu sei nata a cosa. Ma come ragione? Sono i macchiettici. Non voglio più sapere niente di te. Hai sentito? Lascia la stessa. Facci il nuovo. Non lo toccare. Teres, va a casa. Io ti amo, Teresa. Io non ti voglio più vedere. Sai che mi ricorda una capecazza? Ah. Eda! Io non ti amo. Non ti amo. Grazie a tutti